E' la vita, la vita. E' la vita, la feia e la feia. E non vuole la è stora, è la forma. Siamo il cuore di defesta. Siamo i bolli di testa. E' la vita, la vita. E' la vita, la feia e la feia. E' la offerta, la feia e la feia. E' la fine, spesso. E' la vita, la fin. Voi! Voi! Voi!